Stem programma, il centrale odierno, uno Dixie Jet, due Dayako Abi, tre Deep Brit, quattro Davidia, cinque Duffy Duck, sei Dallas Pav, sette Delmonica Ferme, in seconda fila numero otto Dancing Ferme, al nove Dreyfus B. Favori del pronostico per Delmonica Ferme, il contro Dreyfus B. Si va per lo stacco con l'errore di Delmonica Ferme, l'errore pure di Dallas, marca qualche passo falso ma Dallas Pav, al comando Davidia. Viene via subito a chiedere strada Dayako Abi ma viene via dalla terza posizione il tre di Deep Brit, lancio in tredici e due, Deep Brit al comando, subito ai fianchi ci va il nove di Dreyfus B. In seconda c'è sempre Davidia, ancora il numero due di Dayako Abi, corre davanti Gaetano Cordova con Deep Brit, fa i primi quattrocento metri in trentuna e mezzo, Deep Brit al comando, di fuori Dreyfus B, ancora Davidia, ancora Dayako Abi, dalla Spav, Duffy Duck, Dancing Ferme e la ricongiunta del Monica Ferme. 600 metri in 46 e 7, Deep Brit al comando, Dreyfus di fuori, sempre Davidia secondo alla corda, Dayako che prova a prendere la pariglia di Dreyfus, ancora Duffy Duck che ora è in terza pariglia. I primi ottocento metri se ne sono andati nell'ordine dell'uno, tre, due, sedici e mezzo di frazione, adesso c'è il primo passaggio davanti alle tribune con Deep Brit al comando, Dreyfus di fuori, ancora Dayako e Duffy Duck, seconda e terza pariglia, in quarta pariglia c'è Dancing Ferme. 1.19.2 il primo chilometro, con Deep Brit al comando, di fuori c'è Dreyfus B, ancora Davidia, ancora il 2 di Dayako Abi e si prepara a venire via il 5 di Duffy Duck. Altro parziale di Deep Brit in 16 secchi, ne prende due di margine Gaetano Cordoba, secondo c'è sempre il 4 di Davidia, si è fermato già a palo lontanissimo Dreyfus B. Deep Brit ora fa un altro parziale in 15.6, seconda c'è sempre Davidia, ancora Dallas Pub e viene via dalle ultime posizioni Dancing Ferme e Duffy Duck. Deep Brit sta scappando e ora va a affrontare il miglio in 2.5.7, 14.9 di frazione, viene via fortissimo Dallas Pub e anche Dancing Ferme. Al comando c'è sempre Deep Brit, ci prova Dallas Pub, più a largo Dancing Ferme, ancora Davidia in posizione, 15.9 di frazione, si entra ora in rete d'arrivo con Deep Brit che viene affiancato da Dallas Pub che ne prete qualcosina davanti, ancora Dancing Ferme, Dallas Pub viene a vincere il suo primo centrale della carriera, ne vince nei confronti dei Deep Brit, al terzo posto Dancing Ferme. 2.37.5, 1.18.8 per Dallas Pub, Francesco Larosa Junior del team Mancuso, i colori sono di Salvatore Pampillonia, vengono a vincere il primo centrale della carriera, al secondo posto un'ottima Deep Brit che lascia al terzo posto il numero 8 di Dancing Ferme. 2.37.5, 1.18.5, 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 1.18.5